Pronto? Mettiti tutto. Ah, devo metter solo questo io per adesso. Thanks. Andiamo. Ho tutti i buff possibili e inimmaginabili adesso. Vado sulla sinistra. Vieni zia. Banata! Grazie. Non c'è che ti vogliono. Arrivo. Questo dash qua. Attacca. L'ho stordita a lei. Ottimo. Se si avvicina te lo dico. Manata. Ancora manata. Vuole te? No, vuole me. Fa il dash. Vieni qui, vieni. Manata. Un'altra. Stunato il mio. Avido, avido. Stordita la mia. Ok. No. Manata. Ho visto. Ti vogliono, ti vogliono, ti vogliono. Dietro la colonna, mi ha preso. Si. Non c'è. Si. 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 Etro. Ci voglio, no? Ehi. La. Maata. Vi. Vi. La. Vieni. e il lancia fiamme però no è grazie d'ascia lei e come mi hai preso stronza manata lei vuole te vuole me vuole me tranquillo frate siamo troppo vicino vuole vuole te manata manata vuole me lei frate siamo troppo vicino sono morto sono morto sono troppo vicini frate siamo troppo vicini vado da lui manata ok mi tengo lei manata tu dirai danno a lui frate stesse fermo manata vuole lui ti vuole lui ti vuole lui ti vuole lui sono tutti vogliono a te ok vado io vogliono entrambi me mi curo complimenti non posso darti vita non si stordisce più questo è morto è morto ok andiamo su di lei dov'è non la vedo eccola dov'è va quanto cazzo è veloce muori godi uccido pure bene e vai affare in culo gioco ok mi stavo già cagando grazie a tutti esatto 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 Grazie.